pioggia è temporale e spiaggia prendetemi per matto è la cosa più bella che c'è nuvoloni alle mie spalle troppo a me io adoro quando piove spiaggia so strano si adesso scatta pure il bagnetto guardate che guardate che bei nuvoloni in arrivo ma noi ci faremo il bagno uguale chiaramente facendo attenzione ai fulmini mo ci mancherebbe però guardate laggiù che bei nuvoloni in arrivo ragazzi tra l'altro la cosa bella è che è stata proprio una sorpresa perché non era previsto sto temporale non era proprio previsto siamo tra i pochi come potete vedere stabilimento deserto siamo tra i pochi imperterriti qui spiaggia perché noi mo ci andiamo a fare il bagno grazie a tutti